lo sanno, addio. Vado a morire. A voce alta. Avverrà domani, bene amato. Ho il cuore ancora pieno d'anima inappagata. E muoio. E mai più, mai i miei occhi assetati, i miei sguardi che voi... Che accenti inusitati per leggere. Che voi invano dissetavate carezzeranno al volo i gesti che voi fate. Ne rivedo uno che vi è molto familiare, quel toccarvi la fronte. E io vorrei gridare... Come leggete questa lettera? E grido a Dio, mia cara. Una voce che... Mia carissima mia, tesoro mio. Ha un calore... Amore. Che non si ascolta mai, ma che non ascolto per la prima volta. Il cuore mio giammai vi abbandonò un secondo. Io sono... E vi sarò fino nell'altro mondo colui il quale vi amò immensamente. Chi? Com'è che fate a leggere? Quasi al buio così. Dunque voi... Rossana, vi sbagliate. Dovevo già capirlo dal come mi chiamavate. No, io non fui quello. Foste voi. Non fu mia. Adesso scopro tutta la splendida bugia. Le lettere foste voi. No. Le frasi galeotte, dolci e folli. No. Voi, la voce nella notte. Giuro di no. Ma l'anima era la vostra dentro. Non vi amavo. Moltissimo. No, l'altro io non ci... Mi amavate? No. Già il vostro è un mormorio. No, no, mio caro amore. Non vi amavo, amor mio. Oh. Cose morte e nate tra sogni e disinganni. Perché aver taciuto questi 14 anni, dato che in questo foglio che di lui nulla contiene, le lacrime sono vostre? Ma il sangue gli appartiene. Oh! Con l'orgoglio che mai macchiai né macchio l'indomita purezza